Questa mattina a San Lazzaro di Savena il segretario nazionale e regionale dell'Italia dei Valori hanno presentato le loro candidature alle elezioni europee, un voto a cui il partito si avvicina con una veste completamente rinnovata e la volontà di dire addio all'austerity. Sentiamo. Europei, non tedeschi. Già dallo slogan è eloquente il messaggio che l'Italia dei Valori vuole lanciare agli elettori in vista del voto del 25 maggio. No a banche e a burocrati, ma una solidarietà che unisca i paesi più forti e quelli più deboli. Stop all'austerity che ha danneggiato imprese ed economia, via libera a un contratto di lavoro europeo che dia a tutti gli stessi diritti. Questi i punti programmatici illustrati dai candidati Ignazio Messina e Sabrina Freda, rispettivamente segretario nazionale e regionale del partito. Siamo disposti a fare la nostra parte per quello che riguarda i temi economici, l'abbiamo dimostrato a una regione che lavora, ma contemporaneamente vorremmo investimenti mirati a risolvere i nostri problemi sull'ambiente. Abbiamo una qualità dell'aria pessima, abbiamo una gestione dei rifiuti che purtroppo sta diventando sempre di più un business e non un servizio al cittadino, abbiamo un consumo di suolo con percentuali altissime, sempre più terreno che viene sacrificato al cemento. L'IDV si presenta all'appuntamento elettorale con una veste completamente rinnovata, ma con obiettivi ben precisi. L'Italia dei Valori con orgoglio, con determinazione ha presentato un nuovo simbolo e questo nuovo messaggio di rinnovamento. Abbiamo spersonalizzato il partito, abbiamo puntato a crescere con nuove figure che si sono contraddistinte sul territorio per l'attività sociale, politica, professionale. Abbiamo scelto il 30% dei nostri candidati online, nella nostra community, per far partecipare tutti. L'obiettivo è ripartire dal nostro DNA, legalità, questione morale, e parlare anche di quella corruzione, evasione fiscale, lotta alla mafia, di cui non parla più nessuno, e credo che invece nel nostro Paese ci sia ancora bisogno di questo.